Heyo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a sentire la nuova canzone di Vegas Jones Due spicci, è da un po' che me la richiedete eh, di solito ci abbiamo reagito forse... Oddio, forse l'anno scorso ho reagito solo alla canzone di Vegas Jones eh, non mi dispiaceva, non mi dispiaceva affatto Poi, non lo so, ci sono sempre robe nuove da reagire, quindi ogni tanto vogliamo, purtroppo non riesco a farli tutti Qui adesso devo sentire solo la canzone perché... perché bevo rotto, non ci lascia mai caricare i video, è sempre una rottura di palle Quindi cerchiamo di evitare ogni problema, spero, ascoltando solo la canzone e vediamo un po' com'è Dai, non perdiamo neanche tempo a parlare, andiamo subito a sentirci Sono in macchina, mi ascolto dischi, questi lunghi viaggi, qualcosa dovrà riempirli Tirare a diverse, qualcuno dovrà redimersi, con la missione in testa come i Navy Seals, ma sono i miei amici Tu vuoi che lo faccia, mi dispacci per consigli, metterci la faccia, comporta dei sacrifici Per me ogni mia rima, ogni canzone viene in primis, la tratto come Lola se parliamo di coniglio Se ho rischiato la vita un po' per figli di puttana, un po' perché me la sono cercata, mi conosci, non riesco a stare fermo Mamma mia, ma che fluccia! Oddio! Parte non si ferma più! Mamma mia, aspetta Ho rischiato la vita un po' per figli di puttana, un po' perché me la sono cercata, mi conosci, non riesco a stare fermo sulla nuova divanata Si mi chiedo dov'è il tempo per godermi questi soldi, fumo ancora, passa la giornata, e si consuma In soli due secondi tutto è nulla, ho sempre visto luce seratura, conta come c'entri in quella curva So che tutto è bello, sì, ma dopo che succede, devo stare focus, devo seminare bene Non so dirti quante volte, quanti giri, quante botte Scusa se mi perdo, ma le rotte sono tali, prima stavo in debito, sono andato alla pari Puoi ferirmi molte volte, finisci il mio peggio per te Con due speech ho vinto al sole, da due speech ho vinto trofe So che sono un sognatore, l'ho previsto in quante forme Scusa se mi perdo, ma le rotte sono tali, prima stavo in debito, sono andato alla pari Puoi ferirmi molte volte, finisci il mio peggio per te Mamma mia c'è un flow che è una roba mica da ridere C'è un flow che è una roba mica da ridere, mamma mia Mi piace, mi piace, mi piace, eh Dovevo reagire di più a Vegas Jones Oh Scusa se mi perdo, ma le rotte sono tali, prima stavo in debito, sono andato alla pari Puoi ferirmi molte volte, finisci il mio peggio per te La canzone è bella, le strofe spaccano il testo anche Ma il ritornello mi sembra un po' troppo... Un po' troppo banale, un po' troppo commerciale mi suona il ritornello Non mi piace, non mi piace per nulla il ritornello Poi vabbè, sono gusti personali Però le strofe spaccavano, eh Poi sicuramente tanta gente piace A me questo tipo di stile troppo commerciale non mi piace Ma solo il ritornello, eh Perché la canzone spaccava di brutto Con due spicci ho vinto al sole Da due spicci ho vinto trofe So che sono un sognatore L'ho previsto in quante forme Scusa se mi perdo, ma le rotte sono tali Prima stavo in debito, sono andato alla pari Puoi ferirmi molte volte Finisci il mio peggio per te Il beat spacca, eh Non è male questa canzone, non è male Non è male, non è male Non mi ha fatto impazzire, dai Cioè, dobbiamo reagire più a roba sua Diciamo, questa canzone non mi ha fatto proprio impazzire, eh Per il ritornello, per il ritornello Perché nelle strofe spaccava un flow pazzesco Partiva e non si fermava più Cioè, bello, liscio, fluido Spaccava Il ritornello invece... Eh, non lo so Poi tanta gente piace questo stile Di ritornelli cantati così Che sono molto commerciali Non mi fa impazzire Cioè, non mi dispiace, eh Lo posso ascoltare, però Non mi fa troppo impazzire Però le strofe spaccavano, eh Secondo me ci sta molto meglio Poi questa qui sarà la canzone che ha deciso di Di rendere commerciale Quindi, probabilmente per quello Sicuramente nel disco ci saranno altre canzoni che spaccano di più Se è uscito il disco, non lo so, non ho idea E nulla, raga Dai, spero che vi sia piaciuta questa reaction Continuate ad raccomandarvi altra roba che spacca per reagirci Non dimenticatevi di iscrivervi al canale E ci vediamo alla prossima Bella! Ciao! Ciao! Grazie a tutti.